Da 50 anni di esperienza a stil bagno nasce Camer. Decine e decine di bancarelle fotocopia di abbigliamento, una soltanto che peccato con i fiori, poi diverse proposte gustose, qualche oggetto utile per la casa, bigiotteria, pelletteria, flash etnici qua e là. Una sorta di maxi mercato, la fiera di maggio di Sondrio, che ieri, giornata tiepida e gradevole per passeggiare, ha colorato il capoluogo dall'inizio di Via Piazzi alla fine di Viale Milano, attraversando sia Piazza Campello che Piazza Garibaldi e il suo ponte. Doveva essere una brutta giornata, invece c'è pure il sole, siamo contenti, comunque c'è un buon movimento. E tra il di tutto un po' in vendita, non mancava neppure la bandiera della squadra di calcio campione d'Italia. Sì, e Muna l'abbiamo già anche venduta, un po' di Napoli anche a Sondrio, ovvio, Napoli a tutte le parti. Come in ogni fiera che si rispetti, le versioni dal vivo delle classiche televendite riescono sempre a catalizzare l'attenzione. È una crema a base di lanolina e cera d'api, che va bene per qualunque tipo di pellame. È 40 anni che vendo questo lucido qua, che giro per l'Italia a fare le dimostrazioni. Agli ambulanti di casa, perché è presente in città anche al mercato del mercoledì o del sabato, si sono aggiunte decine di colleghi provenienti da altre zone della regione e addirittura d'Italia. Abituè di questo appuntamento e forti di una clientela ormai affezionata. I prodotti naturali che facciamo noi, abbiamo un laboratorio associato, senza allergeni, senza parabeni, senza nickel. Veniamo tutti gli anni a questa fiera di Sondrio, abbiamo clienti che ci sono molto affezionati e facciamo anche le spedizioni online. Noi siamo dalla prima edizione che veniamo, papà mio veniva dalla prima edizione. Due volte all'anno a settembre dirà in via Trento, a maggio di qua, è un appuntamento fisso e la gente di Sondrio risponde bene e siamo contenti di questo. Del resto siamo tutti golosi e dolciumi e specialità regionali hanno un fascino cui si può cedere almeno qualche volta all'anno. Abbiamo tutta la specialità siciliana, signore, pasta di mandorla, bianca, fogliame, classico, canone, cassatine, ciambele, tutto il mondo di salati, arancini, prosciutto, alla norma, pane pulese, pane grandissimo, grandissimo.